Aprite! Che volete? Andate via! Lasciatemi! Devi andare in galera. Non può tenere il bambino. Io dentro non ci turno. Fidati di me, piccola. Ho un piano. Quando ci siamo conosciuti, volevi un figlio più di ogni altra cosa. Era la cosa giusta da fare. Non è lui. Voglio solo aiutarti. Ce la faremo, ne sono sicura. Qu' e above ahead? No, senza più. Non ce che vedrai? Maatalla. Le tower di letto giro, ma 잘imati, via. Tescurio-tiere. Umihilare. bekommt uniquilare squash. Grazie a tutti.